Mangio merda mentre scompo rondo Le mie pelle gonfie Me le foto su chi sto rimsorto Ok? Ma un crollo del padre P Yeah Alza la mano senza vuoi le cari Milano dove vuoi andare? Ti cago sulla faccia e senza cazzo Mi stupi solo un coglione che l'altro l'ho perso Ok? Non posso stupare Bussano alla porta